Detto match a squadre Voglio tutti in posizione, nemici in arrivo Stiamo dominando, avanzi così Ma, come ha fatto Uccidermi, vaffanculo Dolore cale Movimenti Ah, vaffanculo Movimenti Al valcone del forte Questa stanza va molto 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 meglio di prima Questa stanza va molto meglio di prima Ponte centrale Dalle scale Sì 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 C'è quel tizio Ha preso quella granata incredibile Ma muori va a merda Bella sta smirata Spara al muretto Bella Sono nel tunnel! Ma te come ha fatto a non morire? Dai l'ho scrivellato, cazzo. Sì, non so. Rimarcio! Demi! Movimenti al balcone della torre! Movimenti al balcone della torre! Alla scala! Ma vaffanculo dai! Ma vaffanculo dai! Alla scala! No! Oh no! Ok! Poi! Ok! Ok! vorrei spawn kill mamma mia l'ho spawn killati come se non ci fosse un domani cazzi domini non ci fosse un domani